Ma che pensieri teni tu? Eh, che pensieri? Ti dico che pensieri. Muggera non lo faccio niente a casa. Chi era capace e moggierta dove? Eh, Ida, Ida io alla parrucchiera. Eh, chi era? Basta che si tocca, sembra che li faccio capigli di catena. Chi era pupitineggia dove? Eh, Ida è lo babysitter. Babysittero? Chi era creatore? Sembra lo babysitter. Ma ha girato come una scimmia a chi era creatore. Ma perché io mi ha portato i cavi a New York? Hai ragione, mamma. Purtroppo, muggera mi che botte di con bollo, un bollo. Ma chi sa mangi cacca e moggierta pensa sulla pediglia. A due taci ovi, manicure, pericure, pericure, pericapigli, sempre va mangiando sui ristoranti e ristoranti. Ma un saccio chi cazzo ha combinato tutta la via di Tondà spusasse, grappa, lascia la stai. Un saccio, ma hai ragione. E se c'erano colcati pure i porci con moggierta. Solo tu ti ha trovato tutta questa bellezza catena. Un saccio. Che bellezza catena che la moggierta tu? Un saccio, un saccio, che botte di con ma purtroppo è così. E forse è buono di un giuletto. Ma perché non vieni qua e io non mangia? No, ma ora mi dice a mia che prima di tutto un mangiare tu è questo high cholesterol, ha high carbohydrates, tutto male. Un mangiare tu dice che è tutto male per mia, ma... E' fattening? E' fattening, mi dice. Un mangiare a mia fattening? Che dice io che è questo? Mangiare a mia fattening. Ah, che è che mi dice io, ma? Che cazzo cucina moggierta? Pare che la casa tu non c'è in un stato. Hamburger, hot dog, french fry di middanozzo là. Che cazzo cucina moggierta? Non so cucinare niente, chissà mai chiamare femmina. Manco si può bollire un uovo, ma... Manco un uovo può fare, Ed. Non hai capito, ma forse chissà casullo dentro la camera e lì e tu va bene. Manco forse, che ne cazzo tu dici? Sa vergine che ti ha sposato, vergine un cazzo. Forse manca il culo. Eh, puru chissà, ma, puru chissà. Ti era sposata la figlia da com'era, sai dove ti trovava? A me la tenia una casa pagata, a me non piatti i pasto, vedio. E si tenia la casa bella pulita, che ha visto la mamma che era casa per uno specchio. E invece ti si è messa con la crapa. Sa casa è un affitto, sa casa è sempre sporca. Che la figlia sembra che va a girare un capo a nascimenti edda. E vendi mila dollari di debito e copata, ti ha capito, Giovan? Ma hai ragione, ma che faccio? Ma adesso, vuoi cadassi a me? Eh, per non sentire le parole di mamma, ti trovare brutte condizioni. Mi era stata all'Italia a crescere pure, cioè mi trovavo ancora una buona posizione. Hai ragione, ma... E non sentire tutti i bullshits. Ma senti qua, tu hai qualche cosa per mangiare, che ho fame? Sì, ne figlio, che teni una bella sopprestata, tu i pimmatori hanno un bello panno fresco, fresco. E diamo, non lo fregamo. E diamo, ma che hai fame.